Senza vera identità, l'uomo a te non c'è l'ha, chi c'è l'ha, l'uomo a te non c'è l'ha. Forza, preparandoci bene compagno, che arriva il compagno sindaco. Ricordi di compagno, che ormai a scuola di compagna, tutto quello che dici ce ne devi mettere studente. Buongiorno compagno Fabiani. Oh ma non c'è tutto compagno sindaco?